E' una vecchia! La conosco, la fa anche il mio compagno di classe, la che vuoi. Eh, appunto, amore, ti conoscerà pericolosa, la tua età. Bella! Bella! Che forti ave! Eh, che che dici? Buonasera! Buonasera, lì, prima. Ah, se questo è un buon inizio. Eh? No, sei carino, sei carino. Davvero? E quelli che sono i tuoi? Sì, sono papà e mamma al santuario di Padova. E se vanno manca niente, eh? Quando sei lì, tu e la tua tavola, sulla Cresta dell'Onda, a Santa Marinetta. Eh, no, regina. Però, quelle che ha dimensi ad hoc ai miei occhi. Perché io e te, non abbiamo più niente da dirci da un pezzo. Ma che devo fare? Come si chiama, eh? Il tuo tuo... Romeo... Massimiliano... AAAAAAAA! Vada, è bellissimo! Fa senso, c'ho la moto, piace a tutte, a tutte le ragazze della scuola. Infatti, da quando d'altro, che lui, siamo, tipo, quasi messe insieme, no? Mi amiamo tutte. Amore, sono felice, presto! Bruno, per favore. Bruno, per favore. Bruno, per favore. No, non hai capito. Cos'è, sto scegliere, amore? Bruno, per favore. Ciao, amore, ciao! Tanti auguri di buon anniversario, amore. Pratico. Ma per fare i male? Modestamente, sì. No, perché ti hai fermato? C'è un'altra cosa? C'è, batteva i soldi alla prima. A lui è il tuo spigio, mi lascia. Ma Pachito, non è mica un jukebox. Bravo, prego, scusate. Si colpa in una dente? Sì, così. Butta fuori tutto, sarà catattico. Rinuncia alla paura. Ma papà cura della nuova! Grazie. Grazie.